per cui è stato mandato qui per stabilire se è malato di mente oppure no. Chi l'avete presa per il Padre Eterno? Vuole dire qualcosa al gruppo, signor McMurray? Voi non siete più pazzi della media dei coglioni che vanno in giro per la strada, ve lo dico io. È la partita di baseball. Che ne pensa di metterlo al voto? Voglio la televisione accesa, adesso, subito! Il grande capo! Mettetela immediatamente! No! Le piace stare qui? Seduti! C'è quello stronzo di infermiera. Hai visto com'è facile? Vieni, Billy! Vieni! Vieni! Devo! Tielo forte! Tielo forte! Ehi, tu! Mi è piaciuta, squilibrati, lunatici, matti, deficienti! Ma che cosa vi credete di... Me ne sto lì seduto assente con un cappello sulla fronte e cose strane che mi passano per la mente. Avrei una voglia di gridare, ma non capisco a quale scopo. Poi d'improvviso piango un poco e rido quasi fosse un gioco. Se sento voci non rispondo, io vivo in uno strano mondo dove ci sono pochi problemi, dove la gente non ha schemi. Non ho futuro né presente e vivo adesso eternamente. Il mio passato è ormai per me distante. Ma ho tutto quello che mi serve, nemmeno il mare nel suo scrigno ha quelle cose che io sogno e non capisco perché piango. Non so che cosa sia l'amore e non conosco il batticuore. Per me la donna rappresenta chi mi accudisce e mi sostenta. Ma ogni tanto sento che gli artigli neri della notte mi fanno fare azioni non esatte. D'un tratto sento quella voce e qui comincia la mia croce. Vorrei scordare, ricordare, la mente mia sta per scoppiare. E spacco tutto quel che trovo e da finirla poi ci provo. Tanto per me non c'è speranza di uscire mai da questa stanza. Cigolante in questo posto allucinante, io cerco spesso di volare nel cielo. Non so che male posso fare se cerco solo di volare. Io non capisco dei guardiani perché mi legano le mani. E a tutti i costi voglio che indossi un camice per me. Le braccia indietro morto spinto e a questo punto sempre piango. Mio Dio che grande confusione e che magnifica visione. Un'ombra chiara mi attraversa la mente. Le mani forti adesso mordo e per un attimo ricordo che un tempo forse non lontano qualcuno mi diceva andiamo. In un addio svanì la voce, scese nell'animo la pace.